Katy Perry e Orlando Bloom, l'arrivo di Dicey, dove è nel segno della beneficenza. Katy Perry e Orlando Bloom sono diventati genitori. La cantante americana ha dato alla luce la piccola Dicey dove, prima figlia della coppia. L'annuncio della nascita, è arrivato su Instagram, con una foto pubblicata sulla pagina ufficiale dell'Unicef. Il Divo e la podstar sono entrambi ambasciatori di buona volontà del Fondo delle Nazioni Unite per l'infanzia, da questo deriverebbe la scelta di postare sul profilo social dell'Unicef la prima foto della neonata. Lo scatto ritrae la mano di Dicey dove, stretta fra quelle di mamma e papà. Stiamo volando, pieni di amore e meraviglia, per l'arrivo sano e sicuro di nostra figlia, hanno spiegato Orlando Bloom e Katy Perry. I due artisti hanno poi chiesto a fan e amici di celebrare la nascita della bambina con donazioni all'Unicef. Sappiamo di essere fortunati e che non tutti possono vivere un'esperienza di parto tranquilla come la nostra, si legge nel comunicato.le comunità di tutto il mondo registrano ancora una carenza di operatori sanitari e ogni 11 secondi una donna incinta o un neonato muore, principalmente per cause, che possono essere prevenute. Grazie a tutti!